Sotto l'albero di Natale in Piazza Cavour a Portoferraio, lo scorso 17 dicembre, un concerto gospel ha riscaldato l'atmosfera, facendo divertire adulti e bambini. Grazie a un vasto repertorio influenzato da note jazz, blues, rock e pop, il gruppo livornese Springtime si è esibito tra mille applausi. Siamo un coro di tradizione afroamericana e in tutte le sue derivazioni, quindi andremo dal pop al rock, ma faremo anche un'incursione in quello che è il repertorio italiano, tingendolo un po' di blues. E ce l'è per tutti i gusti comunque. Un'iniziativa organizzata dall'Associazione Amici del Festival Elba Isola Musicale d'Europa e dal Comune, grazie alla quale, per alcune ore, la piazza si è trasformata in un grande palcoscenico all'aperto.